Pronti? 1, 2, 3. Valido il segnale con la rottura di Atlantide e la velocità da parte di Zodiaco Matto che va a condurre nei confronti di Vento del Pino. Inizia già ad avanzare Brezza Ducras che andrà a chiedere strada, mentre galoppa anche Brivio d'Elite. In quarta posizione rimane Zico avanti a Beverly Trio e quindi Zarevic Blest. Numero 9 Brivio d'Elite squalificato. Sfila a condurre Brezza Ducras, spesa 0. Zodiaco Matto in seconda posizione, in terza Vento del Pino, in quarta Zico, in quinta Beverly Trio, in sesta e ultima Zarevic Blest. 32,4 per i primi 400 metri di corsa e Brezza Ducras può guidare a ritmo davvero di tutto comodo finché qualcuno non muoverà all'esterno. Da caratteristiche potrebbe essere Zarevic Blest, che però è in ultima posizione e con forma sicuramente dubbia, per cui per il momento tutti attendono gli eventi e ovviamente questo giova alla leader Brezza Ducras che fa un altro 31,7, 1,4 per il primo giro, diventata praticamente una corsa sul miglio, ed ecco che muove all'esterno Zarevic Blest dall'ultima posizione. Inizia la sua risalita apparigliando Beverly Trio e portandosi accanto a Zico. Intanto il primo chilometro se n'è andato in 1,20. Brezza Ducras in vantaggio, Zodiaco Matto nella sua scia, poi Vento del Pino, Zarevic Blest che passa in quarta posizione portandosi dietro Beverly Trio, rimane allo steccato in ultima posizione Zico. Dritta di là in 15,2, 1,35,3 i primi 1200 metri di corsa. Brezza Ducras che continua a guidare il gruppo, a ritmo che ora inizia ad aumentare, con la leader che viene sotto alle tribune con un paio di lunghezze nei confronti di Zodiaco Matto, il quale è raggiunto al largo da Zarevic Blest. Non cambia nulla se non che la leader ha fatto qualcosa di più adesso, 32 per questi 400 metri di corsa, viene stappato Zarevic Blest per provare ad andare un po' più in là del Salchi di Zodiaco Matto. Per il momento non ci riesce, Beverly Trio sempre nella sua scia e Brezza Ducras che gioca al comando, 14,7 per la piegata di destra. Brezza Ducras, Zodiaco Matto, Zarevic Blest di fuori, perde qualche battuta a Vento del Pino, seconda pariglia sempre per Beverly Trio, la retta di là passata in 14,2, accelera ora Zarevic Blest che cerca di portarsi addosso a Brezza Ducras, la quale accelera a metà dell'ultima curva. Brezza in vantaggio, Zarevic che prova ad arrivare, gli altri che perdono contatto, la piegata conclusiva fatta in 14,8 da Brezza Ducras che se ne va da Zarevic Blest e Zodiaco Matto. Brezza Ducras che nel finale vince a scherzare al secondo posto. Zarevic Blest ha ragione di Zodiaco Matto, fa bene l'arrivo Zico al quarto posto. 29,1 la chiusa, 58 gli ultimi 8, il successo di Brezza Ducras, Alessandro Gocciadoro che allena e guida per la Horses Our Passion, il successo molto molto netto della figlia di Irving Rivarco che vince la maratonina, quota intorno al mezzo in chiusura. Brezza Ducras e Alessandro Gocciadoro.